Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo su FIFA 14, ragazzi, siamo tornati nella modalità carriera interattiva dove siete voi a decidere. Allora, siamo secondi a 2 punti dall'Inter, ma l'Inter ha una partita in più però, quindi possiamo andare al comando. Il Milan è quarto, quindi è un bug del gioco, ragazzi, te lo dice un milanista, bene. Quindi una classifica comunque bella, tante squadre in pochi punti, bene, manca solo la Rome. Dov'è la Rome? Vediamo dov'è la Rome. Roma dove sei? La Roma è all'8º posto, la Roma, ok. Bene, adesso vediamo in queste partite se fare sondaggi, nel senso perché comunque adesso abbiamo trovato, diciamo, la nostra rosa con Igua, Insigne ed Amsic e vediamo per il prossimo video magari che sondaggio fare. Comunque andiamo ragazzi, siamo contro il Genoa, nella conferenza stampa ho parlato bene della mia squadra e cerchiamo di fare... Ragazzi, ho provato a giocare con la telecronaca, ma è proprio impossibile. Caressa e Bergo mi spaccano i coglioni. Andiamo, 14esimo, comunque non è successo molto, onestamente. Vai Draxler, sbaglia tutto. Recupera Eduardone. Ocio Eduardone. Per Calaiò. Calaiò, la Genoa prova ad attaccare. Fuori gioco, offside. Rinvio per Pepone. Un rinvio di merda di Pepone, recupera bene Perin. Dai un bel pressing napoletano, anche poi se l'hanno giusto per il Napoli del Cumendone. Reina, rinvio di Reina, Insigne sbaglia, Bertolacci recupera per Fezza Fidis, Calaiò, ma fuori gioco. Rinvio di Pepone, non ci credo, recupera ancora il Genoa, Edoardo, Kuczka, sta giocando bene adesso il Genoa, il Napoli è un po' in difficoltà ragazzi, calcio d'angolo per i genoani. Corner, Kuczka, portiere, che dormita, gol di Calaiò, gol del Cala ragazzi, tocca da Centurion. Bertolacci per Centurion, 2-0 Genoa, incredibile partita, incredibile imbarcata, non ho parole, non me l'aspettavo proprio sconfitta, si vede che da un po' che non gioco a FIFA offline. Armero. Vabbè, continuiamo con questo modulo, chiaramente nel prossimo sondaggio sarà o questo modulo o l'attacco con a sinistra Mertens e a destra Callejon. Perché mi ha rotto abbastanza il cazzo sto modulo. Vabbè. Brutta sconfitta. Il Napoli scende al 4º posto, al comando l'Inter. Ragazzi, big match contro la Roma che è un po' tardata, ma il Napoli deve assolutamente fare i 3 punti all'Olimpico dopo la sconfitta vergognosa al Ferraris. Dai fioi. Draxler. Subito Cappella e vai. Recupera però Draxler. Igua. Vai Gonzalone. Recupera ancora il Goza. Vai Gonzalone. Ma porca puttana, che passaggio del cavolo. C'è Bradley Burdissus. Strootman, Kevinone Strootman ragazzi, Ljajic per il Balza. Mamma mia che rischio qua, che rischio con Ljajic. Passaggio sbagliatissimo. Ma di testa uno dei nostri, no, invece recupera la Roma, ma ancora Napoli. Vai Draxler. Bravo Draxler se ne va, forse se ne va. Calcio, rimessa laterale per il Napoli. Rimessa laterale per il Naples. Amsic.
Niente, ancora recupera la difesa romana. O romanista come volete voi. Draxler. Zuniga. Hamsik. Callejon. Portiere roba tua, bravo Pepone. Pepone di testa, ma ancora only Roma, solo Roma in questo momento in fase. Attenzione, piccolo errore romanista. Bradley recupera la Roma, porca troia. Bradley, l'uomo dei 1000 capelli, Higuain recupera. Higuain vede Lorenzo Insigne, il magnifico recupera De Santis, mamma mia. Ancora pioggia, comunque ancora campo impraticabile, ragazzi. Attenzione, De Rossi, lunga. 23esimo, 0-0. No, sti errori. Non questi errori, però. Vai Hamsik, vai mare chiaro. Hamsik la dà Insigne. Questo è bello. Passala in mezzo. E al Pipita, Gonzalo Higuain. Grande Napoli 1-0, giochiamo meglio con le grandi e dopo perdiamo col Genoa. Ecco, stai zitto come, attenzione Florenzi, che intervento. Va Julian Draxler per Higuain, il principe del golfo. Higuain veramente è un giocatore che è segnato di più in questo momento. Ancora Higuain fuori. Errore del Pipita, ragazzi. Che strana sta squadra, ancora un po' discontinua. Giochiamo bene comunque con la Roma e dopo male con il Genoa. Attenzione però qua, bravi Fioi. Corri Forest. La dà a Caie, dai Caie. Rimessa per il Naples. Dai Napoli, dai. Ricordo che questa è la carriera vostra, ragazzi. Siete voi a decidere tutto in questa carriera. Avete deciso moduli, acquisti, squadra. Siete voi a decidere il tutto. Se volete decidere anche dove deve arrivare il Cumedone. No, non è mai fallo. Questo. Siamo venuti fin qua. Per vedere segnare il Pipita. La. Occhio De Rossi, ancora Napoli, però splendidamente splendido. Higuain per Insigne, bellissimo Insigne per Hamsik, prova il pallonetto, gol. Giampaolone De Santis, anche se non si chiama così, però già tutti quelli che fanno le cazzate contro il Comenda sono Giampaoloni, ragazzi. Morganone c'è, ragazzi, Morganone De Santis c'è. Brutta questa, fuori lunga. Si ferma per la pioggia, non ci si prende gol così, giuro che mi spacco il culo a qualcuno. Vai Reina, bravissimo Reina. Fine primo tempo, Roma 0, Napoli 1, decide il Pipita. Signore e signori, il Comendone è un figo, perché vince 1-0, adesso vedi 3-1 Roma. Vai. Attenzione Ljajic per il Bradley nazionale, per Strootman. Kevinone, occhio a Ljajic. Offside, meno male. Albiol vede Zuniga per Draxler. Attenzione Insigne, ancora lui e ancora De Santis, cazzo. Hamsik di testa qualcuno e ancora De Santis, salva tutto, ma buon Napoli, ragazzi, ottimo Napoli adesso. La Roma non ha fatto neanche un tiro in porta. Draxler, dai Draxlerino. Attenzione che cagata! E c'è il gol! Gonzalo Higuain! 2-0!
mezzo, tiro al volo di Callejon, ma parata del buon De Santis. 3 di recupero, il Napoli è pronto a portare a casa un'altra vittoria, meno male, dopo lo scivolone col Genoa. Strootman, attenzione per Totti, ma c'è ancora il portierone pronto, bravo Reina. Buona vittoria per 2-0, il Napoli c'è, doppietta del Gonzalo Pipita Higuaín. Allora ragazzi, il sondaggio è molto semplice per la prossima volta, che adesso però lo potete fare su Facebook, cioè su YouTube, non serve Facebook, nel senso il sondaggio valido è quello su YouTube, quindi sotto il video aspetto i commentini. Se volete il 4-3-3, cioè con Draxler e Insigne centrocampisti centrali, Insigne trequartista e 2 esterni offensivi, Callejon a destra e Mertens a sinistra e Higuaín punta centrale, quindi il 4-3-3. Quindi ragazzi aspetto, il sondaggio sarà così: volete il 4-3-3? Sotto questo video scrivete su YouTube 4-3-3 sì, 4-3-3 no. Se no, chiaramente torniamo al modulo vecchio. Se sì, andiamo con questo. Quindi sotto il video, quindi YouTube, non più Facebook, ma solo YouTube. 4-3-3 sì, 4-3-3 no, e vediamo chi vince. Buono, perfetto. Grazie ragazzi, comunque Raul Albiol fuori 4 settimane per distorsione alla caviglia, quindi brutte notizie, però veramente la squadra è stanca, ha dovuto fare tanti di quei cambi, Astori, Hamsik, Draxler, Higuaín, tutti fuori, Maggio, tutti fuori, veramente, occhio, questo qua è il gol. Cosa è successo non lo so, Duda porta in vantaggio a Livorno, pazzesco, è il primo tiro in porta. Niente, col turnover è così, una squadra corta, porca trota. Mertens, dai ragazzi, dobbiamo provare sto modulo, perché poi chiaramente non dobbiamo pensare a sta partita perché sono pieno di riserve, ma per il sondaggio, ma sto modulo comunque anche nel primo tempo non mi è dispiaciuto sinceramente. Adesso vediamolo che siamo in svantaggio, vediamo se c'è la reazione. Pandev, l'uomo dei 1000 capelli, bellissimi, Goran Pandev trova il pareggio con la capigliatura più strana del mondo. Goran Pandev, 1-1. Subito risposta del Naples al Livorno. Grande Pandev, che quanto c'è bisogno di Pandev ragazzi, c'è sempre, però non mi interessa molto. Attenzione Callejon, anche Callejon è stanco ragazzi, la squadra è stanca, ha provato il modulo forse in un momento non facile, tanti cambi, i giocatori che sono in campo sono stanchi, a parte qualcuno, momento difficile ragazzi, momento difficile, un impegno infrasettimanale, la squadra è già morta, proprio una preparazione devastante, sembra il Milan, cazzo, purtroppo. Gioco buggato col Milan nelle prime posizioni. Oggio a Siligardi, cagata napoletana. Bravo Fernandez. Vai Pandev, dai Goran, che palle però. Dai che qua è il rinvio del Cazzus e invece no, recupera Livorno. E Megara. Questo non è fallo, va bene. Vai, buttala su per Mertens. Passaggio sbagliato purtroppo. Rinaudo, un pareggio non va bene ragazzi, in casa con Livorno dobbiamo vincere se vogliamo avere ambizioni di scudetto. Guarda che l'ha detto De Laurentiis, o scudetto o vaffanculo. Queste diciamo sono le parole di De Laurentiis. Mertens, bravi, Insigne, Ilner, bravo Ilner, come lo vede, Callejon troppo lento, Insigne, Lorenzone che purtroppo manca Igua di testa, Lorenzone, Insigne, per qualcuno, Mertens è troppo basso, non puoi darla a Mertens, Armero, attacco napoletano, prova con le ultime forze, il Napoli ci prova, rovesciata del Livorno, Mesto, che numero di Mesto, cosa ha fatto Mesto? 81esimo ragazzi, 81esimo, stiamo buttando via comunque 2 punti, anche se eravamo in svantaggio con Livorno, mi aspettavo la vittoria, siamo ancora un po' discontinui purtroppo. Mertens,
Prova il tiro Mertens, tiro abbastanza schifoso. 4 minuti ragazzi di rinvio di Bardi. E Megara. Provala. Vai Pandev all'ultimo respiro. Pandev. No, non ci credo. Cosa mi sono mangiato? Cosa si è mangiato Pandev con la sua commendone? Non ci credo. Non ci voglio credere. 1-1, ma avevo l'occasione per andare in gol. Mi sono innervosito palese. Ma va a cagare. E vabbè, è andata così. 6 tiri, un tiro hanno fatto. Allora lasciamo perdere che è meglio. Allora ragazzi, il sondaggio è 4-3-3 sì, 4-3-3 no. Per certi versi mi piace il 4-3-3 perché avere Mertens a sinistra, Callecjon a destra, Higuain al centro, poi Insigne, trequartista, Hamsik, Draxler, campisti centrali, è un bel modulo offensivo. Chiaramente chi se ne ecciava della difesa, ma il commendone è così, only attacco e la difesa può andare a cagare. Quindi se volete sotto il video commento 4-3-3 sì o 4-3-3 no. Vediamo chi vince. Ufficio. Giocatori impegnati con le nazionali. Va bene. Cosa devo fare? Che non mi ricordo più. Vabbè, i giocatori sono morti. Ufficiale, le classifiche. Siamo una parità in più secondi, 16 punti con una parità in più. Potenzialmente siamo quarti, vabbè. Vabbè, dai raga, comunque non male come inizio, nel senso va bene, siamo al primo anno, ci può stare tutto. E allora aspetto il sondaggio sotto questo video, 4-3-3 sì o 4-3-3 no. Se no, torniamo col modulo vecchio. Raga, un saluto dal commendone veneziano. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.